Ciao a tutti da Saridor, bentornati su Jurassic World Evolution Ok, allora, in questo episodio molto molto particolare mi rendo conto di essere stato veramente un coglione Sì, ma non vi anticipo nulla Buona visione La prossima volta invece che darvi supposte e supposte per Bronto Quindi sappiate regolarvi Sto andando nel panico, io sto andando nel panico Sì, io lo so che ci sono tutti i rifugi aperti Sto facendo cose Il gioco è tipo un'ora, eh Fammi fare un po' una prova Perché prima ho tirato il muro e ho visto che la missione non me l'ha bloccata C'era Tosauro 3 Ecco, stendimelo un po' Quando hai un attimo E voi due state bravi Ora, una squadra di trasporto Prendimi un posto qua E mollamelo qui Ok, mi sono reso conto di essere un coglione Perché vanno trasferiti tutti i dinosauri Non solo uno Sedami un posto coso Infatti mi sembrava strano che fosse solo Solo fermo al 33% Ah, pure tre mangiatoie Neanche una, tre Giungettività Una, due e tre Ora Elicottero Aggiungi attività Che tra un po' con la bestia qua Stordi... Ma non mi rompere le palle Anche te Che c'ho da fare Eh, eh Ok Il T-Rex è scomparso nel nulla Dove è l'elicotteria? Eh, con calma Senza fretta Ok Squadra di trasporto Aggiungi attività Piglia questo E prestalo Sì Fuori dalle balle anche te Che poi bastava poco E bastava leggere bene Quello che c'era scritto Dare in prestito Ogni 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 Dinosauro Non era difficilissimo E invece no Invece no Sono rimasto ad aspettare Come un coglione Per mezz'ora Bene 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 Ecco Un altro malato Cosa cazzo fate? Usate le protezioni Che culo Che bello Te stai zitto Che mi sta sulle palle Sei simpatico Come un dito Sotto coda Tu sappilo Eh Guarda un po' Perché mi devi rompere Le palle Alla jeep Tu Non l'ho capito Bene Ci abbiamo una jeep Tutta smazzucata Perfetto Allora Stavo pensando Che Il ceratosauro Lo posso mettere qua In due stanno bene Assieme In tre Sono un po' stretti Si beccano solamente E basta Non si ammazzano male E poi voglio dire Spazio non avete talmente tanto Cosa rompete i coglioni Potete convivere Tranquillamente Il problema Sono gli altri due Che non so assolutamente Dove cacchio metterli Perché Rex Figuriamoci Sto qua Fa una strage Perché se lo mettessi qua dentro Abbiamo visto che No non era il ceratosauro O si Non mi ricordo più Il problema è che Si becca Con Col ceratosauro Si danneggiano E scappano Il problema è che Se poi mi becca Un altro ceratosauro Col pieno della salute Il Rex Me lo fa fuori Non penso che il ceratosauro Sia tanto un becille Da andare a rompere i coglioni A un Rex Ma tutto È possibile E poi comunque Il Rex Sicuramente Non va contro il Brachio Non va contro il Drannotus Non va come Sti rompi palle E non va come Contro l'altro Che dove cacchio È finito Dov'è il trio Furbizia Ah no Erano solo due Erano solo due Allora Mi sta arrivando Il Rex Perfetto E il Rex Fa da sé Io ti mollo qua Chi è che Sei ammalato Ok Va bene così Gioco Grazie Io volevo la modalità Schermo intero E lui ha ben deciso Di no Ok Ok Qua c'è un dinosauro Che sta tornando Ah Quindi sei tu Che rompi le palle Aggiungi attività Sì infatti State tutti bene Oh Eccolo Alleluia Ciao Buongiorno Oh Eccolo qua Che sta arrivando Ciao Rex Sì Benvenuto Bentornato Nel tuo parchetto Musata E via Ok Io mi domando Ah C'ha la rabbia Non è che devo ricercarla Spero No Aggiungi attività Cura Ok E questo Lo abbiamo sistemato Io mi domando Dove ti abbiamo mandato Per tornare affamato Assettato E rabbioso Curatemelo veloci Prima che mi ci rimanga secco E' sempre un Rex Non sono stati rilevati Non sono rimanati Vai a bere Stronzalo Che c'hai sete Adesso è in panico Prima mi distrugge la Jeep Poi vabbè Rex Ecco Eh ma che due cogliombari Non è possibile Ok Perfetto T Elicottero Aggiungi attività Dammi un attimo di tempo Che beva Sto stronzo No Dammi due minuti Sì sì Vabbè So già che succederà Un disastro Cioè ma guarda Te ma che tempismo Del cacchio Ah Prevedo un casino Di proporzioni epiche Dimmi che è solo Una tempesta normale E non si forma Una tromba d'aria Dai Gioco Non fare la merda Ah Meno male Ma è andata bene Vabbè Senti Tu stai lì Acquietati Che non mi fai disastri Oh Adesso dovrebbe arrivare Il ceratosauro Il ceratosauro Io lo mollo qua Cazzo menne Trasportalo Trasportalo Mettimelo qua Dato che so che è un imbecille Di proporzioni bibliche Ti metto una mangiatoia Di carnina Qui Così Così la vedi subito Intanto che loro arrivano Con tutta la calma del mondo Mi raccomando Io non mi voglio Incazzare A gioco Però ti stai mettendo Del tuo Per farmi uscire Di matto Sei malato? No Non è malato Meglio Non è malato Quindi evitiamo Di buttare via Dei danari Chiudimelo Lì dentro Tu come stai? La voglia No Portalo Portalo Mettimelo lì Eccoli Perfetto Sto qua cosa ci avrà? La scabbia? Oh È arrivato il malaticcio Aggiungi attività Cura sto merda Poi vanno a rifornire questa Che non si sa mai Le scherichia coli Cioè Vabbè L'avevamo già ricercata prima Datevi una mossa Per favore Che è l'eternità Che sono qui Per una missione stupida Oh Grazie signore Grazie Prova sul campo Ok Due milioni e mezzo Gigantosauro Ottimo Perfetto Ok Mettiamo una spunta anche su questa Eh Hai lavorato bene Ma d'altro canto Era il tuo dovere Ho ricevuto un rapporto interessante Sembra che alcuni dinosauri Abbiano ferite non causate Dall'unosimili Ma tu non ne sei niente Vero? Non rompe le palle Ora Stometria Dove cacchio lo metto? Perché Rex lo vorrei tenere Sì se lo metto qua Rex fa una strage Proviamo a fare la cazzata Va Riusciranno a convivere questi due Si ammazzaranno malissimo Secondo me si ammazzaranno malissimo Voglio dire Spazio ne avete per i beati Eh Non dovreste andare a rompervi i coglioni l'un l'altro Ok Allora abbiamo visto che questi due convivono Non si bec... Dicevo che non si beccano Ok Io devo stare zitto Ho messo anche una bella girosfera Qua Una bella stazione E speriamo bene Dai vediamo chi è il coglione che muore Uno a caso eh Vabbè io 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 No No Non dico niente Non dico più nulla Eh Giro giro tondo L'idiota del mondo Guardali Scemo è più scemo Come puoi andare contro un Rex Devi essere proprio cretino eh Eccoli Almeno scappa Coglione No Non scappa Ha deciso di morirci Sei troppo un imbecille Istinto di sopravvivenza Non sai nemmeno cosa sia E ti meriti di morire Eh sì Ti meriti di morire Ecco E chi è morto male Eccoli Perfetto Non avevo Dubbi Squadra di trasporto Portatevi al cadaverino Ecco Eh ma Ma non avevi altro posto Da metterti a dormire Mi ha bloccato le tirosfere Cornuto Perfetto Vabbè Pazienza Pazienza Lasciamo perdere Portatelo al ristorante Che stasera Bistecche per tutti Coraggio Su Muoviamoci Guardate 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 Mi ha bloccato Tutto Mi ha bloccato le tirosfere Sto strunz Vabbè Che sarebbe Sarebbe stata una stupidata Bastava solo leggere meglio Ma no No A quanto pare Non sono capace Non sono in grado Vabbè Lasciamo perdere Comunque Se vi è piaciuto il video Mettete like Condividete Iscrivetevi al canale Insomma Fate un po' il cazzo Che volete Tanto ormai lo sapete E noi Se vorrete Ci vediamo In un prossimo episodio Ciao ciao